Sei pronta? Sì. Solo non farmi cadere. Questo mai. Io, Edward Cullen, prendo te, bella Swan, per amarti. E onorarti. Fino a quando entrambi vivremo. È così che ti ricorderò. Le guance rosa, il cuore che batte. Dovrei essere abituato a dirti addio. È stata la notte più bella della mia esistenza. Non è possibile. Il feto è incompatibile col tuo corpo. È troppo forte e cresce in fretta. Ti sta uccidendo dall'interno. È colpa tua! Ora non vedo più il futuro di Bella. Non sappiamo cosa hanno generato. Dobbiamo proteggere la tribù ad ogni costo. Sei il nemico adesso. Sam non esiterà a farti a pezzi. Si sta nutriendo di te. Così ti perderò. Devi accettarlo. Tu non mi hai dato scelta! State pronti. Vengono per lei. Non la toccheranno. Se uccidete lei, uccidete me! Bella! Coraggio!